Musica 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 Tombini, su, dosso, tieni, e subito attento, anticipa a destra, 4, al tondo, dentro, molto, c'è le balle, scorri, e subito anticipa a destra, 5, chiude, dentro, molto, scorri, 5, chiude, 4, dentro, molto, scorri, e subito anticipa a destra, 3, chiude, fine, tondo, tieni, apri, scorri, e subito anticipa a destra, 4, fine, tondo, dentro, molto, scorri, in anticipa a destra, 5, lunga, chiude, 4, fine, ora, dentro, molto, scorri, via, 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 in sinistra, 6, tripla, chiude, 4, chiude, 3, dopo primo, ciprestone, tieni, tieni, apri, scorri, e subito anticipa a destra, 4, chiude, al tondo, dentro, scorri 4 chiude al tondo dentro scorri questa è subito anticipa destra 4 lunga chiude tieni dentro scorri e subito anticipa sinistra 6 lunga chiude 4 al bianchino tieni apre scorri per subito anticipa destra 6 bravo chiude 4 fine staccato tieni stacca e subito anticipa sinistra 2 chiude mano sei cavalli e fine bravo paolo bravo paolo bravo paolo bravi bravi bravo grazie